Ehi, bova, la mia maglietta mi dà prurito. Ti dispiace se me la tolgo? Beh, ok. Devo fare qualcosa. Ma qui c'è scritto, buono per una birra gratis da Bo, e questa è la taverna di Bo, vero? No, questa è la caverna di Bo. Dammi la mia birra. Stupido comitato di benvenuto, sapevo che mi avrebbe rovinato. Ehi, soltanto un secondo, ora vedo. Gay da amare? Sto cercando gay da amare, nessuno si fa avanti? Perché non riesco a trovare gay da amare? Forse hai degli standard troppo alti. Brutto figlio di... Se mai scoprirò chi sei, ti caccio una salsiccia giù per la gola e ti piazzo una muta di cani affamati nel di dietro. Mi chiamo Seco Jones e abito al 1094 di Evergreen Terrace. Ah, ah, grosso errore, amico. Oh, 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 sapevo che prima o poi avrebbe toppato. Eccolo qui, arrugginito e smussato. Vanni, non fregarti la birra mentre sono via. Per che razza di ubriacura epatetico mi hai preso? Oh, c'è della birra in questo posacenere. Vediamo, dov'è lo stradario? Evergreen Terrace, eccola qui, F5. Non posso crederci, ora anche i pantaloni mi stanno dando bruno. Allora, chi è Seco Jones? Sono io. Hai appena commesso il tuo secondo errore, bello mio. Ti prego, amico, non farmi del male, oddio. Quello è il tuo fuorileggio. Non ti avrei ucciso per davvero, ti avrei soltanto marcato. Ah, lascia perdere. Ehi, meglio dare un'occhiata a Barney. Il mio cuore si è fermato. Ah, è ripartito! Maledetto pozzo dei desideri. Seco, io credo che sia meglio non vederci più. Tu non sei affatto il tipo che credevo. Posso riavere la mia baglietta? Sai, Bart, avevi ragione su di lui. Come al solito, un maniaco che brandisce un coltello ci ha indicato la via. Se tu fossi solo abbastanza grande da farti crescere un acceno di baffi, potrei anche uscire con te. Wow! Pronto, vorrei parlare con Miss Scappa. Di nome fa... Lorina. Miss Scappa Lorina, un momento. Miss Scappa Lorina! Miss Scappa Lorina! Forza, gente, mettete giù i bicchieri. Mi scappa Lorina! Mi scappa Lorina!